ciao a tutti siamo a stresa sul lago maggiore in questo video ti accompagnerò in una bellissima passeggiata sul lungo lago di stresa iniziamo il nostro tour qui dove in alta stagione sassano i motoscafi privati che ti portano a visitare le isole borromee alle nostre spalle abbiamo anche l'imbarcadiero di stresa dove poter prendere il battello per visitare sì le isole ma anche altre località del lago maggiore come l'eremo di santa caterina verbagna e paveno di fronte a noi vediamo l'isola bella fino al 1630 l'isola bella era solo uno scoglio abitato da pescatori ma oggi è una delle cose più belle da visitare sul lago maggiore sì questo è vero per il magnifico palazzo borromeo e di suoi giardini che sono stati inclusi tra i giardini più belli al mondo da siti e riviste specializzate girando appena il nostro sguardo vediamo anche l'isola madre l'isola madre era già di proprietà di borromeo dal 1500 circa e oggi è degna di essere visitata soprattutto per il suo giardino oggi quello dell'isola madre un giardino botanico unico per le essenze vegetali rare proveniente da ogni parte del mondo che trovano un'ottima dimora qui sul lago maggiore grazie alle dolci e favorevoli temperature dietro all'isola madre lungo la costa possiamo intravedere verbania e più precisamente le aree di pallanza e suna grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. Lungo questo tratto di lungolago abbiamo a destra la spiaggia, i parchi pubblici, i giardini privati degli hotel ed i bar che si affacciano sul lungolago. Musica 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 A sinistra invece abbiamo i lussuosi hotel per cui è anche famosa Stresa. Musica Ecco l'indicazione per il mottarone. Da questa strada è infatti possibile raggiungere la cima del monte Mottarone in auto. Dal Mottarone hai una vista magnifica non solo sul lago maggiore ma su un totale di sette laghi. Dal Mottarone poi vi fate vedere il lago maggiore, lago d'Orta, lago di Mergozzo, lago di Varese, lago di Monate, lago di Camabbio e infine lago di Biandronno. Musica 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.